Un campo di girasoli, è splendido questo lavoro di Atos Faccincani. È un multiplo, però attenzione, badate bene, è un multiplo su tela, non si vede, se non ve lo dicessi io, non ci credereste neanche, ha proprio le fattezze del pezzo unico in tutto e per tutto, ha una cornice assolutamente generosa, la tela, è un'opera fatta e finita in tutti i suoi versi, no? E invece si tratta di un'opera, di una serigrafia policroma a 36 colori, fatta veramente di qualità sopraffina. Ora, amici, inutile che vi presenti Atos Faccincani, il maestro del colore, il maestro del paesaggio, il maestro della pace, dell'allegria, no? Nel momento in cui vedete sempre una sua opera, che siano protagonisti girasoli, che siano protagonisti le portofino, che siano protagonisti anche altri soggetti, anche non vedute, perché trionfano sempre questi colori sgargianti, questa vitalità incredibile. Questo è un lavoro che meravigliosamente bene potreste mettere in una casa al mare, in una casa, ma anche in città, per rievocare il mare, la natura, i girasoli, l'estate. È un lavoro che costa pochissimo, perché è un lavoro per il quale il prezzo potrete farlo da soli. Ora, considerate che sul mercato un lavoro del genere viene sempre venduto a turno ai, quanto? 6, 800 euro, a volte i più esosi ti chiedono anche i 1000, 1200, ma manteniamoci bassi. Il prezzo lo potete fare da soli. Fate un'offerta, fate un'offerta ovviamente ragionevole, e la vostra offerta sarà dirottata immediatamente all'ufficio commerciale. Qualora la dovesse ritenere congrua, e state sicuri che l'ufficio commerciale è di manica non larga, larghissima, l'opera verrà messa da parte per voi, e vivrà spedita a casa, comunque senza impegno, ok? Scegliete l'opera di Atos Facincani. È un artista che vi presento molto di rado, ma questo lavoro l'ho voluto presentare con gioia. L'ho voluto qui all'arte investimenti con gioia, perché è una serigrafia policroma, 36 colori su tela, di una qualità davvero sopraffina. Mi raccomando, telefonate, scrivete e fatevela mettere da parte. Grazie a tutti.